Correggio di Leandro Ventura, arte dossier numero 233, Giunti Editore. Un volumetto che vi portate a casa per 8 euro, praticamente regalato. Copertina brussurata. La formazione tra Mantova e l'Emilia. Antonio Allegri, detto Correggio dal nome della sua città natale, nei pressi di Reggio Emilia, nacque forse intorno al 1490 da una famiglia di modesta condizione. Vasari ricorda che il pittore morì nel 1534 a Correggio. Di anni 40 o circa, consentendo di collocare la data di nascita di Antonio verso il 1494. L'analisi del contratto per la pala della chiesa di San Francesco a Correggio del 1514 ha tuttavia aperto la strada a un'altra ipotesi, perché alla stesura dell'atto era presente il padre dell'artista, che dovette dare il suo consenso e ciò permetterebbe di anticipare la data di nascita di Correggio almeno al 1489. La questione dell'incerta data di nascita di Antonio in assenza di documenti un momento che non riesco a capire qui cosa hanno imbelinnato. In assenza di documenti da porre in serie con continuità, porta con sé la difficoltà di definire il suo itinerario formativo e la sua attività giovanile. Secondo alcuni studiosi, Correggio avrebbe appreso i primi rudimenti del suo mestiere nel paese natale, presso lo zio Lorenzo, e poi avrebbe trascorso qualche tempo nella bottega modenese di Francesco Bianchi Ferrari. Quindi sarebbe passato a Mantova prima del 1506, perché secondo Ippolito Donesmondi l'artista avrebbe dipinto i 4 evangelisti e i 2 angeli nella cappella funeraria di Andremantegna, nella chiesa di Sant'Andrea a Mantova, nonché 2 tondi ad affresco nell'atrio della stessa basilica. Donesmondi è una fonte tarda, certo, ma in fondo disinteressata e che poteva contare su una tradizione locale recentemente confermata, seppur indirettamente, dal ritrovamento di documenti che provano la presenza del Correggio a Mantova nel 1512, in contatto con il figlio di Andrea Mantegna, Francesco. La tradizionale attribuzione degli affreschi di Sant'Andrea, accolta da molti studiosi, incontra tuttavia notevoli difficoltà per le pessime condizioni dei dipinti, anche se vi si nota una prossimità con le prime opere certe di Antonio, nelle quali è esplicito l'omaggio alla pittura del Mantegna. Quindi, se per ragioni anagrafiche rimane il dubbio che Correggio possa aver frequentato la bottega mantegnesca ancor vivo Andrea, è comunque certo che il giovane pittore avesse dei legami con gli eredi del grande artista. Non possiamo però sapere con precisione quando Correggio si sia recato a Mantova, dove comunque si trovava senz'altro, come si è appena detto, nel 1512. Forse intorno al 1510 il giovane pittore, all'incirca ventenne, può essersi trasferito nella città di Gonzaga,
dal momento che lo stile delle sue prime opere è certo e dimostra l'eclettismo tipico della cultura artistica mantovana. Nel fecondo interregno che separa la morte di Mantegna 1506 dall'arrivo di Giulio Romano 1524. È quello un periodo ricco di suggestioni e novità che coincide con il ruolo di primo piano giocato dalla marchesa Isabella d'Aspe nella definizione del gusto della corte. Dal 1506 è pittore di corte Lorenzo Costa, ma intorno a lui operano molti artisti che denunciano autonome scelte formali, come Lorenzo Leonbruno, Dosso Dossi o i Veronesi, Francesco e Girolamo Bonsignori. E Isabella mostra anche attenzione per artisti quali Leonardo Perugino, Giovanni Bellini e i Veneti. È in tale contesto, davanti a molte opere e a molti maestri, che si forma a Correggio ed è dei caratteri formali della Mantova isabelliana che il pittore dà testimonianza nella sua prima opera datata con sicurezza alla Madonna di San Francesco, commissionata con un contratto del 30 agosto 1514, in esecuzione delle volontà testamentarie di Quirino Zuccherdi, ma legata alle scelte iconografiche dei francescani conventuali di Correggio. Il lavoro avanza rapidamente e può essere seguito attraverso i documenti, fino alla conclusione entro il mese di agosto dell'anno successivo. La pala destinata all'altare maggiore di San Francesco, la più importante chiesa del Correggio, è la più grande tra quelle dipinte dall'artista. La Madonna sull'alto trono, la posizione dei santi e i diversi dettagli, come lo scorcio della testa di San Francesco, rinviano chiaramente alla Madonna della Vittoria del Mantegna. Ma qui sono ben visibili altre suggestioni formali che vanno da Leonardo da Vinci, forse conosciuto attraverso l'opera dei suoi imitatori, a Lorenzo Costa e Francesco Francia, fino a Raffaello. Tutti artisti le cui opere potevano essere a portata di mano tra l'Emilia e Mantova. Il San Giovanni Battista, per esempio, si colloca tra Mantegna e Leonardo, mentre Sant'Antonio da Padova e Santa Caterina d'Alessandria richiamano esempi costeschi. L'apertura sul fondo, poi, rompendo il legame con i prototipi mantegneschi, rinvia alla Madonna Sistina del Raffaello, appena giunta a Piacenza. Questa inclinazione a un eclettismo misurato, ma su basi esplicitamente mantegnesche, è confermata dalla Madonna col Bambino di Washington, nonché dall'adorazione del Bambino con Santa Elisabetta e del Debite davanti all'Arca dell'Alleanza, recentemente messa in relazione con la commissione a Correggio delle portelle dell'organo della chiesa abbaziale di San Benedetto in Polirone, 1514. Nei pressi di Mantova i richiami ai trionfi di Mantegna sono qui evidenti, ma la struttura delle figure e le tipologie dei volti, in particolare quello del David, rinviano a opere prodotte a Mantova negli stessi anni, come il Giudizio di Misa di Lorenzo Leonbruno. Altro contributo alla conoscenza della prima fase del Correggio viene dal ciclo di affreschi che decorano una delle pareti del refettorio dell'abbazia di San Benedetto in Polirone, la cui attribuzione non è condivisa, benché anticipi molte soluzioni formali delle opere più tarde dell'artista. A questa fase di difficile definizione per l'assenza dei documenti vanno ascritte molte opere di destinazione privata.
Il Cristo giovane di Washington, per esempio, è un'opera collegabile a un gusto diffuso in area padana e testimoniato dalla commissione di Isabella d'Este a Leonardo da Vinci, 1504, per un Cristo giovinetto da anni circa 10, quando disputò nel Tempio. Con la dolcezza emotiva che la caratterizza, quest'opera costituisce una fedele testimonianza del gusto tutto isabelliano per una pittura devota e dolce. Anche perché qui troviamo la conoscenza, ormai ben assimilata, di Leonardo e dei suoi moti dall'animo. L'influsso di Leonardo sul Correggio rientra qui, quindi, sia nella linea evolutiva del percorso artistico del pittore emiliano, sia nel gusto dell'ambiente mantovano. Alla tipologia della Madonna dei Fusi di Leonardo, per esempio, si rifanno alcuni dipinti giovanili, come la Madonna col bambino e angeli musicanti degli Uffizi, ma anche la Madonna del matrimonio mistico di Santa Caterina, probabilmente la prima pala d'altare dipinta dal Correggio. Penso che per adesso ci possiamo fermare qui. Diamo una scorsa veloce al libro perché vale veramente la pena. Sapete, queste pubblicazioni qui secondarie, un po' così, che passano sotto banco, un po' defilate, non sono mica da trascurare, sapete. Le illustrazioni sono bellissime. Qualcuno dirà che l'arte d'Ossier la trovate anche nei cessi della stazione. Chapeau, però, io dico che è sempre meglio averci anche questi. Una bibliografia veramente appetitosa, anche se condensata tutta in una paginetta. Bene.